Arme fresca, sempre fresca! Last week's shipment was four... Pesci appena pescato, fresco di giornata! Guardate che meraviglia, queste spigole! Oggi il merluzzo costa la metà! Arme fresca, sempre fresca! E tutto buono! L'asello, l'asello fresco! Guardate che meraviglia, queste spigole! Cavoli, rabe e cipolle! E tutto buono! A me rai! Che passo! Nasello, nasello fresco! Il miglior passo stagionato! No! Sardine, dieci a due saldi! Il miglior manto stagionato! It's a trick! He's as honest as a snake in an apple tree! Sempre fresca! Guardate che meraviglia, queste spigole! Tutte le verdure! Tutto freschissimo! Salute! Come sta in giro? Pesci appena pescato! Fresco di giornata! It's a trick! He's as honest as a snake in an apple tree! Carne fresca! Sempre fresca! Oggi il merluzzo costa la metà! Pesci appena pescato! Fresco di giornata! Nasello! Nasello fresco! Oggi il merluzzo costa la metà! Sangue! Guardate che meraviglia, queste spigole! Guardate che meraviglia, queste spigole! Nasello! Nasello fresco! Pesci appena pescato! Fresco di giornata! Sardine! Dieci a due soldi! Sardine fresca! Sempre fresca! Pesci appena pescato! Fresco di giornata! Sardine! Dieci a due soldi! Sardine! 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 Dieci a due soldi! Sardine! Guardate che meraviglia, questa! Queste spigole. Salve. Guardate che meraviglia, questo agnello! Certi arrivederci. La prima volta che ho chiesto per te, la luce è stata rottata. Liar! People, if you have any sense, walk away from these empty promises. Assaggiate gli insaccati! Venite! Pesci appena pescato! Fresco di giornata! Carme fresca! Sempre fresca! Oggi il merluzzo costa la metà! Carme fresca! Sempre fresca! E tutto buono! Assaggiate gli insaccati! I had a coin for every time you had saved that! Lies, all of it! Sardine! Dieci e due soldi! Sardine! Grazie a tutti. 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 ... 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 Grazie. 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 And gets out of bed for church tomorrow What is it, Jacopo? Do you think they suspect something? Impossible! The Medici are too arrogant or too stupid to even notice Likely a bit of both Do not underestimate our enemies, Francesco Or have you already forgotten how your son was murdered? We'll suffer no such surprises this time, maestro You have my word molto bene I should be off I have some other business to attend to before I return to Rome gentlemen tomorrow a new sun rises over Firenze may the father of understanding guide us may the father of understanding guide us look at that statue it's identical to one in the Villa Auditore I think you've stumbled onto one of the assassins tombs Ezio's uncle mentioned now that we know the way in I'll tag the landmarks containing tombs in the database please and Grazie. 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 Sardine, dieci a due soldi. Guardate che meraviglia queste spigole. Sarca stagione. Cariamente grazie. Adio linti. Grazie a tutti. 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 Buongiorno. Salute, Serezio. Buon viaggio. Buongiorno. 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 no grazie